Ieri parlavo di calcio con il mio amico Simone e, fra una chiacchiera e l'altra, ecco che mi ha dato uno spunto fondamentale dicendomi, ma perché focalizzarsi soltanto sul calcio attuale e non raccontare anche di quelle partite lontane nel tempo e quasi dimenticate che alcuni nemmeno conoscono? Ed è uno spunto, un'idea, che accolgo ben volentieri per presentare, per lanciare la mia nuova rubrica nella quale vi parlerò di alcune delle gare, delle partite che hanno fatto la storia del calcio. E dal momento che questa sera all'Allianz si giocherà una sfida, quella fra Juventus e Napoli, che potrebbe risultare decisiva per l'assegnazione dello scudetto, ecco che voglio partire da un'altra sfida che per contorni e fascino è davvero affine a quella che si giocherà questa sera. È una sfida giocata il 6 aprile del 1975 e anche in quella circostanza c'era una città intera che sognava uno scudetto, che nel caso in cui fosse arrivato sarebbe stato il primo della propria storia. Quella città era Napoli. Ed anche in quella circostanza c'era un centravanti, un ex indimenticato, che aveva militato per sette stagioni all'ombra del Vesuvio, siglando 71 reti in 180 partite, ma che adesso giocava per i rivali della Juventus. Quel centravanti era José Altafini. Il Napoli di Luis Vinicio, in quel 1975, andò a giocarsi la sfida decisiva 6 giornate dal termine del campionato a Torino contro la capolista Juventus, che era avanti di due lunghezze. Un'occasione importantissima per il Napoli. E la partita fu equilibrata. La sblocco Causio per la Juventus al diciannovesimo minuto. Poi il pareggio di un napoletano doc, Antonio Iuliano. E quando la partita sembrava ormai essere definitivamente indirizzata sul risultato di parità, ecco l'ingresso in campo dell'uomo del destino, dell'ex José Altafini. All'88, infatti, fu proprio Altafini a siglare il gol del 2-1 per la Juventus, che condannò, che frantumò definitivamente i sogni di gloria del Napoli. Tre giorni dopo la partita, davanti ad uno dei cancelli d'ingresso del San Paolo, spuntò una scritta, José Corre Ingrato. Perché perdere, si sa, fa sempre male. Ma essere condannati da chi si è amato immensamente, da chi ti ha fatto gioire ed esultare così tante volte, brucia, inevitabilmente, ancora di più.